La Biblioteca Italiana La Divina Commedia di Dante Alighieri Non era ancora di là nesso arrivato, quando noi ci mettemmo per un bosco, che da neun sentiero era segnato, non fronda verde, ma di color fosco, non rami schietti, ma nodosi e involti, non pomiveran, ma stecchi con tosco, Non ansi aspri sterpi né siffolti quelle fiere selvagge che in odio hanno tra Cecina e Corneto i luoghi colti. Qui vi le brutte arpie lornidi fanno che cacciar dalle strofa dei troiani con tristo annunzio di futuro danno. Ali annolate e colli e visi umani pie con artigli e pennuto il gran ventre fanno lamenti sugli alberi strani. E il buon maestro, prima che più entri, sappi che sei nel secondo girone, mi cominciò a dire, e sarai, mentre che tu verrai nell'orribile sabbione. Però riguarda ben, sì, vedrai cose che torri in fede al mio sermone. Io sentia da ogni parte trarre guai, e non vedea persona che il facesse, perché io tutto smarrito mi arrestai. Credi io che i credette che io credesse che tante voci uscissero tra quei bronchi da gente che per noi si nascondesse. Però, disse il maestro, se tu tronchi qualche fraschetta d'una d'este piante, li pensiercai si faran tutti monchi. Allora, porsi la mano un poco avanti, e colsi un ramicel da un gran pruno, e il tronco suo gridò, perché mi spiante? Da che fatto fu poi di sangue Bruno? Ricominciò a dir, perché mi scerpi? Non hai tu spirito di pietà alcuno? No, uomini fummo, e or, se infatti sterpi, ben dovrebbe esser la tua man più pia, se state fossimo anime di serpi. Come, d'un stizzo verde, carso sia dall'unde capi, che dall'altro geme e cigola per vento che va via, sì della scheggia rotta usciva insieme parole e sangue. O Dio, lasciai la cima cadere, estetti come l'uomo che teme. C'è un extrait en lingue originelle. Par La biblioteca italiana Par La biblioteca italiana Par Grazie.